I caught it bad just today. You hit me with a call to your place. Ain't been out in a while anyway. Was hoping I could catch you throwing smiles in my face. Romantic talking, you don't even have to try. You're cute enough to fuck with me tonight. Looking at the table, all I see is bleeding white. Baby, you living the life, but nigga, you ain't living right. Cocaine and drinking with your friends. You live in the dark, boy, I cannot pretend. I'm not faced, only you to sin. If you've had in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like, I wanna sell what you're buying. I wanna feel on your ass in Hawaii. I want the jet lag for fucking and flying. Shoot a shot in your mouth while I'm riding. Oh, I mean, a sign of the times every time that I speak. A dime and a nine, it was mine every week. What a time and a climb, God was shining on me. Now I can't leave, and now I'm making hella Italy. Never want the niggas that's in my league. I wanna fuck the ones I envy. I envy. Cocaine and drinking with my boy, I cannot pretend. I'm not faced, only you to sin. If you've been in your garden, you know that you can. Call me when you want, call me when you need. Call me in the morning, I'll be on the way. Call me when you want, call me when you need. Call me out by your name, I'll be on the way. Like, call me by your name. Trivia. La posso fare? Sono contento! Sì! Molto bene, molto bene. Allora, quasi. Chi c'è? C'è, chi non c'è? Non c'è. C'è, chi non c'è? Non c'è. Non so come si sente il microfono, spero bene perché l'ho messo proprio davanti al pacchetto che fra poco vedrete. Mettiamo il countdown. Non so se si sente già. Sì che si sente. Si sente tutto. Allora, questo non so se conviene, lo metto qua. Potreste sentire un po' di venticello, è il ventilatore che mi sono sparato addosso, quindi intanto vabbè, per pochi secondi, tanto adesso sentirete solo il rumore della scatola. E questa è lei. Eccoci ragazzi. Vediamo. Oh, divertiamoci un pochino. Ciao a tutti. Sono un mongolo. Allora, io direi di iniziare da... sì, questo non me ne frega, ma adesso inizieremo con l'aprire la scatola, che è bellissima. A me mi piace adesso questo nastro che hanno messo blu, mi sa proprio di Prime. Quindi il secondo che prendo un coltellaccio. Vediamo se c'ho qualcosa, c'ho il lago. Va bene lo stesso. Bene ragazzi, facciamo pubblicità un po' agli aghi. Vedete che ci riesco ad aprirlo pure con questo? Facciamo pure un test di tentativo di piston. Sì. Sono riuscito a spezzare l'ago. Ok, non si può aprire con questo. Tantomeno col l'ago. Vado a prendere qualcosa al meglio. Allora, cosa abbiamo qui? Ho comprato questo kit sempre su Amazon, quindi se lo volete vi metto il link se lo ritrovo. Tanto ormai ce ne sono così tanti. E devo prendere il bisturi, che ovviamente ho perso. Proprio cassette. Attenzione, attenzione, ecco la seconda cassetta degli attrezzini.
che posseggo. Allora, abbiamo con noi Ribbio, eccolo qui, il nostro amico, altro che taglierino, questo mi è stato dato da mia sorella, e l'utilizzo di questo arnese è vietato, soprattutto a persone come me. Molto bene, ho lanciato tutto sul letto, va benissimo, facciamo spazio perché qua serve aria. Deve sentire però, Quindi iniziamo concretamente, a tagliare il tutto. Che cazzo, sì, così. Ok, se mi taglio la mano ho mia sorella a casa, quindi posso guarirmi. Vediamo, mi piace toglierlo, sì. Questo è un video ASMR, direi. Spero che si senta tutto, che è bellissimo. È bellissimo, sì. Spacchiamolo tutto. Ok, lo facciamo qui. Già ho intravisto qualcosa. Aspetta, fammi posare le armi. Allora, wow, che figo, cazzo. Adesso vi faccio vedere cosa ho acquistato. Ok, si vede. Allora, voi dite, perché cazzo l'hai preso se c'hai 200 microfoni? Perché questo è il condensatore. Tu dici, ma che cazzo ce ne fai? Tanto sei agli inizi. C'hai ragione, amico mio, però ci devo provare. E siccome sono pure una persona che ama spendere, questa è una parolaccia, purtroppo non riesco a stare con le mani in mano. Allora, diciamo che la scatola più bella è questa del Raw, però ci piace anche questa. Non è una recensione su delle scatole, ma ci sto provando. Allora, apriamo quella più brutta. Dentro abbiamo la mamma. Ok, questo è il braccetto per il nostro microfono, che mi è stato consigliato di acquistare insieme sempre su Amazon. Quindi abbiamo il piedino, non so se si sente, molto comodo con questo slide, molto comodo, così si può abbassare velocemente. Ok, riesco di aprire, sto quasi per incazzarmi, però è un po' duretto. Ok. Ok, basta. E aspetta, che questo lo devo fare. ASMR, sì. Vedi? Ok, quindi avete già capito cosa ci farò con questo microfono di adesso, perché quest'altro lo utilizzerò solo per l'ASMR. Anche cose simili, non con le orecchie magari di plastica, ma lo facciamo qualcosa di più carino. Allora, che cazzo? Ah, fantastico! Questi, ragazzi, sono dei laccetti che io cerco e non so come si chiamano. Se voi mi potete dire come si chiamano, ne devo prendere un botto.
che vedete come sono fatti. Questi si possono adattare alle varie altezze e ci puoi stringere qualsiasi tipo di cablatura. Sono fantastici. Infatti adesso quelli che avanzano me li uso per altre cose perché mi servivano proprio. Che il cablaggio non è uno dei miei forti, dopo vi farò vedere anche che cazzo ho combinato. Ma che stile! Guarda qui, ma è fantastico. Ti dico, gli elastici vabbè, non sono chissà quale qualità, però comunque sì, funzionano molto bene. Servono proprio per evitare che ci siano degli urti che vengano captati quindi dal microfono. Comunque per essere una cosa sottomarca non è male. Ho pagato tutto il carrello, mi pare una 130 euro, 120. Comunque su per giù riciclato il cavo dell'Elgato, il Camlink 4K, perché purtroppo non mi serviva, che sono riuscito lo stesso a avere lo stesso risultato in alta definizione con la macchinetta solo con l'USB. Quindi
Ok ragazzi, sono tornato con i problemi con il microfono principale, si è scollegato dalla presa USB e si è bloccato. Sono tornato, ci sono, non so cosa avete sentito, fino a quanto avete sentito, ma sto per sfilare il microfono e questo c'è bisogno di sentirlo. Lo faccio così? Sì. Ecco, prima cagata. Cos'è? Ah, ok. Allora, oh sì, sfiliamolo bene. Sì. Non penso che si faccia così, facciamo così. L'attesa essa stessa a piacere. Sì. Buona. Ok. Ragazzi, che bello. Che figo. Ah, ok, va sfilato anche questo. Ah, tutto assieme? Fantastico. Opla. Stanno molto attenti. Ok. Questa forma strana. Aspetta, Non saprei. Chi lavora al casello come torna a casa? Oh, sì. Parata fissa per luce. Questo intendevo, questo. Opla. Dopo una sfilata del cazzo, eccola qui. Molto, molto carino. Molto, molto carino. Davvero, davvero figo. Molto figo. Ok, allora, ho sentito che c'è del peso provenire da questo angolo. Adesso togliamo la farfallina. Però tutto in ordine. E andiamo all'uovo sodo. Tanti cavi. Ok, abbiamo, ecco scusate, giustamente, abbiamo un anellino che penso che sia per il collegamento all'asta. Abbiamo il cavo della rod con la fascettina tattica, ovviamente Type-C. Bene, sta avanti, che giustamente, wow, ok, è lungo il cavo, è lungo, quindi se va attaccato al computer non serve comprare un estensore, magari comunque tenerselo sempre vicino al case in maniera tale che se serve comunque si va a comprare un altro cavo, non è importante. Allora, da dove iniziamo? Mettiamo un po' ordine a questo tavolino. Facciamo così. Il cavo lo tengo da parte, che adesso non serve, ma cerchiamo di montare questo e questo assieme. Me l'hanno consigliato, è probabile che non funzioni a prima vista, però può darsi che si può montare. Allora, se l'hanno consigliato con Amazon, oh, wow! È calamita, ragazzi. Madonna che forza. Oh, oh, oh. Ma fantastico. Cazzo, fa paura. È bellissimo. Ok, ok. Ho capito, non sapevo che stavi così avanti. Dobbiamo collegarlo. Basta, sono troppo ansioso, voglio collegarlo. Pesa pure un accidente. Allora, spiegami come potrebbe mai... Allora, questo non credo. Escludiamolo. Allora, intanto penso che la parte più sporca sia questa. Ok, che oltretutto si può scegliere anche l'angolazione. Gliela si dà fissa e direttamente, così si evita di
creare problemi. Ok, facciamo così che ci piace così. Fa un po' male la stretta. Ok, così dai. Anche se in teoria io la dovrei mettere sulla sinistra e quindi mi deve stare qui. Qua c'è il microfono. Sì, in questa maniera. Bene. Poi dobbiamo capire a cosa serve 1 e 2. Rivestiamo? Rivestiamo. Bellissimo. Afro. Il rod afro. Bellissimo. Mi piace. Questo lo mettiamo alla fine. Aspetta un momento, affascinarlo più vicino. Allora, abbiamo questi pezzi e quindi dobbiamo capire cosa dobbiamo fare. Vediamo un po' cosa dobbiamo fare. Fin qua ci siamo. Immagino che funziona così. Screw adapter. Ok, abbiamo capito che ci si può adattare. Ecco fatto. Ho compreso che serve per poter adattare in qualche modo. Fammi vedere, dovrebbe già andare così. Però noi dobbiamo collegarci lui. O questo si sfila, oppure siamo fregati. Sì. Se mi casca è il colmo. Beh, no, sfili o no? Cioè, è un'illusione ottica? Ah, guarda il segreto. Aveva il tappino protettivo che è di questo stand. Eccolo qui. Vediamo se c'è bisogno di utilizzare un adattatore. Penso di sì, perché sì, come vedete, voilà, ci vuole l'adattatore. Quindi questo e questo non sono utili. Si adatta direttamente con questo. Ops. Ok, come potete vedere l'adattatore è quello che serve, non serve più nulla oltre a quello. Molto molto figo. Bene, ma porca puttana è bellissimo. Lasciamoci libero in faccia questo per poter regolarlo, sia l'audio che tutto il resto. Blocchiamo la chiave superiore e sta uscendo una vera e propria figata. Gli anellini, tutto quello che c'è uscito, rimettiamolo a posto così non facciamo danni, tranne le fascette che serviranno per far aderire il cavo USB lungo l'asta. Nell'espositore. Allora, io ci voglio anche il roddino. Bene. Dentro tutto ciò dobbiamo montare l'ultimo pezzo, che è questo, e si adatta, se non sbaglio, se non caco fuori la tazza, proprio su questo punto. Non ci vuole un ingegnere, quindi avete capito che possiamo montarlo tranquillamente da soli, non avete bisogno di nessun tipo di aiuto. Guarda un po', eccoci qua, questo è l'ultimo pezzo che va adattato. Sto facendo molto zingaresca questa montatura, però l'importante è attaccarlo, poi come cazzo ci va non me ne fotte.
farò vedere il risultato finale. Ok. Wow. Pazzesco. Sì, stringe alla grande. Ok. Non ce lo voglio crepare più di tanto. Ecco fatto. Il risultato è questo. Ok? Allora ragazzi, un'altra cosa che mi viene in mente, importante, è che forse conviene già attaccare il cavo, e se no non riesco a capire dove minchia devo posare il tutto. Attacchiamo il Type-C al supporto, al microfoncino con molta forza. Sembrava andava leggero, invece mi ha fregato. Ok, e cerchiamo di percorrere tutta la fila senza toccare, ok, i vari bordi, pressoché qua ci fermiamo. Ok, questo magari che per un cazzo, questo va attaccato prima questo qui, quindi fate passare la linguettina dentro il bucino, lo sbucino, lo si riattacca intorno e poi dopo scegli l'application, la destinazione. Ok, secondo me ne basta pure solo questo, perché sennò dopo esagerare. Ok, facciamo passare con forza bruta. Ok, sì, regolabile, perfetto. Adesso lo monterò e vi farò vedere la qualità. Ok? Ci rivediamo fra poco.
ragazzi. Ok, ragazzi, non so se mi sentite già. Ok, allora, ci siamo. Il risultato... Oh, madonna che caldo. Madonna che caldo. Il risultato è questo qui. Non fate caso al disordine della cameretta, ma il risultato è questo. Ah, ok ragazzi, quindi non so, ecco, vedi come mi sentite. Qui c'è il regolatore per le cuffie, che adesso cuffie adattabili aux non le ho. Ho tutto wireless, quindi non so esattamente se mi sentite e come mi sentite, però è c'è un mappazzone davanti alla faccia, sembra un pene. Ok, così molto meglio. Che ops, fatto danno? No, ok, che tanto si può adattare un pochino meglio, penso. Vediamo un po' se lo riesco a far salire in questa maniera e scendere così. Minchia, è il top. Magari non è proprio visivamente bello, perché sta proprio in mezzo ai coglioni, ma si può... cazzo ho combinato? Ok, stringiamo un altro pochino, che ho stretto troppo poco, purtroppo ho paura del... Ok, giro un secondo il ventilatore. Istinga spiata! Ok, abbiamo capito che adesso abbiamo un microfono migliore. Questo è il Tascam e il risultato è questo. Solo voi lo sentite questo, quindi io lo risentirò magari dopo, farò dei test. Allora ragazzi, grazie per avermi fatto compagnia. Ti regalerò un qualcosa ed è il microfonino che è Rod Mini e... basta. Va bene ragazzi, vi saluto, io faccio altri test, vi comunico quanto è bello questo microfono pure su altri, faccio un paio di test differenti, quindi ci faccio un po', ci canto, ci faccio cantare mia sorella, magari registro pure quando canta mia sorella che è più brava e faremo tante belle cosette con queste cose nuove che compriamo. Adesso c'è il microfono, domani ci sarà una luce, dopodomani ci sarà un joystick, tutto quello che mi passa per la testa utilizzeremo e faremo quindi recensioni sui prodotti a livello di qualità e di consiglio personale, quindi se mi volete seguire farò anche questo tipo di cose qui. Va bene? Grazie ragazzi per la partecipazione, un saluto a... adesso stavo leggendo... Sì, l'accetto in velcro, sì, il velcro, oh. Sì, il laccetto in velcro, bravo, ecco, grazie. Se non l'hai visto, ti ringrazio Daniele. Ecco, magari mi dovete dare voi il consenso di utilizzare il vostro nome reale o meno. Intanto vi chiamo per quello che vedo scritto qua, il Crex, grande il Crex, bellissimo canale, quindi visitate anche il Crex, logo cazzuto perché è cazzuto, cazzuto come il padrone. E per altre cose ci vediamo online, va bene ragazzi? Un saluto. Bacetti.